Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia, in compagnia delle Sibille. Oggi è venerdì 21 maggio 2021 e l'appuntamento con cui chiudiamo le dirette della settimana, almeno la sottoscritta. Dunque dedico con voi questa mezz'ora di tempo per rispondere gratuitamente ad una vostra domanda, ovviamente rispondo in ordine di arrivo. Ricordo a tutti gli amici che si collegheranno questa sera che il venerdì, tra l'altro, è la serata che dedico ai lavori di riequilibrio energetico, dunque immediatamente dopo la diretta provvedo a iniziare appunto i lavori di riequilibrio. Bene, vedo che finalmente si vedono i commenti. Perché siccome la scorsa volta non si leggevano, abbiamo dovuto trovare una soluzione per poter sopperire a questo problema tecnico, meno male. Ho visto che scrivete, dunque tiro un sospiro di sollievo. Bene, detto questo, e prima di cominciare a salutarvi e a rispondervi, vi ricordo le solite cose. Tanto per cominciare che la domanda deve contenere il vostro nome e la vostra data di nascita, deve essere formulata in modo chiaro e se eventualmente la domanda è rivolta a una situazione che coinvolge o riguarda anche un'altra persona, dovete mettere anche il nome e la data di nascita di questa persona. Bene, detto questo, vi ricordo inoltre che siamo presenti su Facebook con i gruppi I Casti Sacerdotali e poi un gruppo che ultimamente movimentiamo molto di più e che si chiama Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Dunque cercateci su Facebook e siamo inoltre presenti con un gruppo su Telegram, I Magici Arcieri Bertoldini. Questo gruppo comunque è momentaneamente fermo, forse però se vi collegate al gruppo potete leggere tutto lo storico della chat, dunque sono presenti condivisioni di esoterismo, dunque è comunque aperto e attingibile a tutti. In futuro faremo poi delle lezioni a pagamento per piccoli gruppi, cioè dei corsi proprio di radiestesia, di radionica, di ermetismo, dunque se vi interessa imparare l'alta magia cerimoniale saremo ben lieti di addestrarvi. Vi ricordo tra l'altro che siamo disponibili, quando dico siamo non è il plurale maiestatis, ma per quelli che mi conoscono sanno che io collaboro col Marietto Veneziano, dunque sia il Marietto Veneziano che la sottoscritta siamo disponibili appunto per consulti privati a pagamento. Il prezzo di un consulto è 20 euro, la durata 45 minuti. Infine, e non ultimo, dunque non meno importante, il nostro sito che ormai è online da anni e che si occupa di radionica principalmente, appunto nasciamo come sito che raccoglie circuiti radionici distribuiti gratuitamente, dunque troverete moltissimo materiale raccolto in dispense, alcuni anche sono circuiti liberi, nel senso fuori dalle raccolte. In ogni caso nelle raccolte ci sono anche delle piccole spiegazioni di utilizzo, abbiamo comunque nei nostri canali YouTube, il canale YouTube del Marietto Veneziano che si chiama proprio Marietto Veneziano, il mio canale YouTube dove siete qui in questo momento, troverete delle playlist di spiegazioni e ovviamente anche playlist di altri argomenti, non soltanto dei circuiti radionici, ma anche di radiestesia, di ermetismo, piccoli rituali, astrologia. Io ho anche letto alcuni romanzi esoterici, dunque è un canale molto ricco, vi divertirete. Bene, detto questo, direi proprio di procedere con i saluti e con le risposte alle vostre domande. Buonasera Marietto, che dalla regia non è tanto lontano da qua, giustamente saluta. Buonasera, ridiamo con Jenny. Buonasera Nadia, buonasera Sara, buonasera Emily, buonasera Nella, buonasera Barbara. Per il momento ci sono questi saluti, vi ricordo tra l'altro che mi fa molto molto piacere se passate da qui, mi piace quando lasciate il vostro saluto, mi fa sentire comunque
in compagnia e sostenuta anche in questa opera dove metto appunto a disposizione il mio tempo per voi. Allora, io comincerei con le domande, visto che c'è la prima in ordine, ridiamo con Jenny, iniziamo pure. Dunque, Giovanna, 17 gennaio 68, troverò l'amore presto. Vediamo un po' per Giovanna, 17 gennaio 68, vediamo cosa accade per lei nel panorama sentimentale, guardiamo un pochino. Ma allora, ti consiglio di accettare gli inviti, soprattutto se alcuni amici, la tua comitiva di amicizie, il tuo entourage organizza delle occasioni, delle situazioni, partecipa, perché a quanto pare un qualcosa di molto fortunato può avvenire proprio in questi contesti. Ora vediamo la stesa. Allora, bene Giovanna, la linea del passato non è proprio felicissima, ma anche al presente abbiamo alcune indicazioni un po' particolari, probabilmente porti con te degli strascichi di qualcosa di recente. Consideriamo che la prima carta già avvisa di una notizia, di un dispiacere, qualcosa che ti è arrivato come informazione e che ovviamente non ha avuto un risvolto positivo per te. Questo potrebbe riguardare o qualcosa, una persona conosciuta nell'ambito lavorativo, oppure una persona che effettivamente avrebbe dovuto, vedi, darti una mano forse anche economicamente, probabilmente lo ha anche fatto per un periodo, ma potrebbe anche indicare, vedi, questa in genere è la figura di un uomo comunque un po' calcolatore, che fa e si muove sempre comunque con un interesse personale, dunque magari era, come dire, un po' non del tutto disinteressato, ecco, anche il suo aiuto, il suo contributo. Però non è facile, perché come vedi questo potrebbe indicare anche l'ambiente lavorativo. E qua c'è ancora un'altra figura, dunque o nel tuo passato comunque si sono create delle situazioni dove erano presenti più figure contemporaneamente, probabilmente mentre c'era in ballo una relazione, probabilmente si è avvicinato a te qualcun altro. Diciamo che è non come figura di ladro, ma come persona appunto che ti sta accanto, che ti vuole aiutare. Il problema è che in questo momento, malinconia, disgrazia, diciamo che sei un po' giù forse per una rottura recente, qualcosa che stai ancora cercando di elaborare e probabilmente o ti stai un po' trascurando, oppure hai bisogno veramente magari di stare un po' accanto a qualche persona, vedi che compare una vecchia signora, dunque o di prenderti cura di te, anche in compagnia di questa persona qui, che probabilmente può consigliarti, guidarti in questo momento, oppure è proprio possibile che in questo momento invece tu debba occuparti di questa figura e che magari non hai modo e tempo da dedicare alle relazioni sentimentali in questo momento. Diciamo che non conoscendo quello che vivi, se frequenti qualcuno, cioè non conosco niente a parte quelle poche parole della tua domanda, dunque è un po' difficile riuscire a interpretare tutto. Io sto cercando comunque di comunicarti, e come faccio sempre in ogni stesa, i significati possibili, il maggior numero di interpretazioni che possono essere date dalle carte che emergono in sede di lettura, affinché tu fra questi significati individui
quello che stanno cercando di dirti le sibille. In futuro comunque ti vedo alle prese con un uomo che avrà un po' un atteggiamento distaccato, un po' preso da sé. Dunque, quello che voglio dirti è che probabilmente non sarà facilissimo gestire questo tipo di persona, perché evidentemente anche per quanto sia affascinante, eccetera, ha comunque o un atteggiamento particolarmente rigido, duro e centrato su di sé, dunque molto ambizioso, oppure è possibile che alcune divergenze tra voi nel carattere o comunque nelle aspettative creino delle difficoltà, delle divergenze, delle discussioni per le quali dovrai trovare una soluzione. In futuro comunque, anche se appunto questa persona non sembra darti chissà che forma di stabilità, chissà che tipo di progetti per il futuro, che potrebbero essere comunque piuttosto combattuti, io devo dirti che diciamo nell'arco dei prossimi mesi è possibile che tu finalmente venga corteggiata, cioè che abbia la possibilità di incontrare alcune persone interessanti, fra le quali probabilmente potresti anche dover scegliere. Ti invito comunque alla prudenza in futuro, o per via di questo atteggiamento, o perché, che comunque non riguarda te come giudizio personale, ma per una serie di circostanze, è possibile che qualcuna o qualcuno cercherà o di ostacolarti o comunque non parlerà in modo positivo alle tue spalle. Dunque, per quanto riguarda i sentimenti, se sei single, non vedo ancora degli sviluppi stabili. Forse sei un po' propensa a restare affascinata da figure sempre un po' complicate e sfuggenti. Anche nel futuro ci sarà una persona così che potrebbe nasconderti delle cose. Dunque, ciò non toglie che comunque avrai modo di incontrare un po' di persone. Una relazione ancora non la vedo nascere, però. Allora, sicuramente c'è qualche forma di afflizione e magari temi di restare da sola o di dover affrontare il tuo futuro incerto e non poco, cioè non del tutto rassicurante, però guarda che arriva veramente, vedi che finalmente, anche se nel prossimo periodo, in base alla stesa che abbiamo visto prima, non si è visto all'orizzonte granché, tranne appunto cose che però non danno quella grande serenità o quella stabilità o quell'affidabilità che cerchi chiaramente, in realtà l'esito ci conferma che arriverà. Dunque probabilmente, non dico entro l'anno, ci vorranno comunque ci vorrà un po' di tempo, poi probabilmente le sibille che raccontano gli eventi che devono accadere piuttosto che lo sviluppo temporale, potrebbero anche indicarcelo comunque in un tempo piuttosto ragionevole, di qualche mese. Dunque io vedo arrivare qualcuno che potrebbe essere veramente valido. Bene Giovanna, spero di averti risposto. Andiamo avanti alla prossima domanda, che è di Nadia. Allora, dunque, intanto saluto anche le altre persone che si sono collegate, perché vedo Serena, Maria Vittoria, Simona e un'altra Simona. Dunque ben trovate anche voi, mi fa sempre molto piacere quando decidete di trascorrere un po' del vostro tempo in mia compagnia. Dunque rispondiamo a Nadia. 1 febbraio 75, Marco, 30 ottobre 82. Tornerà Marco da Nadia, vediamo un po' cosa dicono le sibille.
Marco, Sibille, dite se Marco torna da Nadia. Grazie. Beh, è un esito bello, è un esito comunque in chiave piuttosto positiva, abbiamo una bella sorpresa, qualcosa che concretizza tutto l'impegno che hai immesso in quello che fai e che hai fatto finora, è finalmente un motivo di festeggiamento. Dunque, già le Sibille, pur non parlando direttamente di un ritorno, ci confermano un qualcosa che ti premierà. Vediamo un po'. C'ho questo filo che mi piccia. Allora, dunque, Nadia, guarda, io da quello che riesco a intuire, non sapendo nulla della situazione, della storia che hai condiviso con Marco, devo dire che dottore ammalato, dunque a meno che non ci sia stato proprio un problema fisico, dunque di salute, è possibile che in passato già abbiate avuto bisogno comunque di un aiuto per risolvere qualche problema, qualche cosa che non andava come coppia, nonostante, come dire, non so se era una questione di desiderio, c'è un qualcosa. In ogni caso, amore militare indica qualche innamoramento segreto, capisci? La mia sensazione è che la confusione o la necessità di prendere del tempo per riflettere, per pensare, combaci con la comparsa di qualcuno. C'è qui una situazione nascosta, perché una situazione passionale, tra l'altro, sono due carte che parlano di attrazione fisica molto importante, di un amore carnale. Dunque, cosa vedo al presente? Bambino, sacerdote, la superbia, la giovane fanciulla. A me sembra proprio che invece la situazione in questo momento non preveda un suo ritorno, quanto piuttosto un ulteriore raffreddamento a causa, vedi che qui c'è un'altra figura, una rivale più giovane di te in età, dunque io non vedo in questo momento il suo ritorno. Però, attenzione, lettera, fedeltà e falsità. Allora, può sembrare un controsenso la fedeltà e la falsità, uno che nega l'altro, però potrebbe voler dire che nel prossimo periodo verrai a sapere delle cose, magari riceverai qualche notizia che ti metterà un po' nella situazione di dover decidere o di dover agire, dover fare qualcosa. Probabilmente sarà una conferma di un sentimento, ma non è completamente affidabile questa conferma. Dunque lui potrebbe anche scriverti un messaggio o darti notizia facendoti intendere qualcosa, però lascerà che tutto resti ambiguo. Infatti vedi malinconia, omaggio di preziosi, cioè qualcosa che comunque ti lascerà un po' così con l'amaro in bocca, con una situazione che rimpiangerai quasi il fatto che vada sprecata, capito? Vedi che è una situazione che non va a concretizzarsi, ma sempre con quel filo di speranza che invece le cose possano risolversi. Non è ancora una soluzione vera e propria, però è sicuramente una modalità molto più ottimista rispetto a quello che precede. Dunque non vedo un ritorno in questo momento, ma vediamo l'esito, conversazione, allegrezza al cuore, casa, vedo. Allora, qui le cose possono essere
svariate le interpretazioni. È possibile che durante un colloquio con amici, durante un incontro, una serata, una giornata, non lo so, un momento di raduno, di convivialità dove sarai a tuo agio, o qui tornerà a corteggiarti, oppure ancora diversa la situazione, potrebbero anche comunicarti, darti una notizia di un fidanzamento. Perché con la carta del vedovo sembra proprio che la situazione comunque si chiuda. Dunque io non vedo proprio le classiche carte che compaiono al ritorno, però non vedo neanche, a meno che la chiusura non sia comunque stata già più che chiara nel passato, non vedo però nemmeno una chiusura nella stesa. Ok, dunque sembra che la situazione sia un pochino così nell'aria, però ti posso dire che al presente c'è un'altra figura accanto a lui che ha qualche anno meno di te. Dunque, non so, non vedo il ritorno in questo momento, magari in futuro, chi lo sa. Allora, vediamo un po' la prossima domanda che è di Emily. Allora, buonasera Ilde, vorrei sapere se io, Emanuela, 19 agosto 75 e Marco, 27 maggio 77, ci rivedremo entro l'estate, viviamo lontani. Va bene, vediamo un po', io sono pettinata, ragazzi. Allora, vediamo un pochettino se Marco ed Emanuela si rivedono entro l'estate. Vediamo se c'è questo incontro. Allora, Sibille, diteci se Marco ed Emanuela si rivedranno entro l'estate, grazie. Allora, già il taglio è propositivo, nel senso che sembra che l'intenzione di riuscire a risolvere questa cosa e di incontrarsi ci sia. Dunque, vediamo un po'. Allora, Emanuela, diciamo che senti, ma guarda che lui, non è che voglio dire una cosa, ma c'è qualcosa che non mi torna in questa linea del passato, perché dispiacere, messaggero, nemica, ladro, sospiri. Ho la sensazione che nel vostro passato recente abbiate avuto una qualche intromissione, o qualcuno ha cercato di dividervi, vedi che c'è la nemica, magari in qualche modo a parole, mettendovi uno contro l'altro, oppure se questa figura non è una figura di conoscenza comune, cioè non è qualcuno che conoscete entrambi, tu e Marco, potrebbe anche indicare invece, vedi che c'è anche il ladro, potrebbe anche indicare, guarda che nel passato lui probabilmente, allora le cose sono due, o sei tu che sei entrata nella sua vita mentre lui aveva già un'altra relazione e dunque questo è il motivo per cui il ladro si intrufola e c'è questa separazione, questa lontananza che comunque porta tormento, oppure guarda che nel passato recente qualche altra figura si è avvicinata a lui.
dunque lontani, ma anche a causa, non solo lontani fisicamente, ma potreste essere lontani anche a causa dell'arrivo di un'altra figura. Chiaramente non certo te lo confessa, se fosse così. Allora, guarda, vedi che mercante, sacerdote, malinconia, vecchia signora, la sensazione di questa linea è che, vedi, le questioni lavorative, la responsabilità, la malinconia, la visita, dunque ho la sensazione che lui adduca non scuse, ma giustificazioni a carattere lavorativo, cioè come se in questo momento deve vedere come vanno le cose, il lavoro, non sa come si deve organizzare e cose del genere. Dunque questo viaggio te lo fa un po' desiderare e un po' sospirare. Vedi però prigione, disgrazia, proprio dove, intorno all'incontro. Mi sembra proprio che questo incontro salta. Io non lo vedo questo incontro. Mi dispiace e secondo me non lo vedo nel prossimo periodo, nell'arco dei prossimi 1 o 2 mesi non ci sarà, a meno che poi, andando avanti, si venga a creare una situazione, perché io poi ti vedo in attesa, nell'aspettativa. Ma guarda, casa, falsità, dunque c'è un qualcosa che non torna, come se ti mentisse su alcune situazioni legate a casa sua là. Denaro è una carta comunque di concretezza, ma può anche parlare di tutto ciò che dei problemi che vengono a galla, dei nodi che vengono al pettine, dunque di una qualche situazione che, poco chiara sarà necessario affrontare. Allora, come esito, giovane fanciulla, belvedere, amica, superbia. Qui c'è qualcuno, c'è un qualcuno che è un po' una via di mezzo fra un'amica e una rivale, capisci? Dunque io non so, non riesco a vederla questa visita, perché qui c'è del rimpianto legato a un viaggio, qua è proprio bloccato con la disgrazia, il ricongiungimento. Francamente penso proprio che entro l'estate è possibile che invece tu e Marco dobbiate rivedere profondamente questa situazione. Dunque tieni conto che lui probabilmente si nasconde dietro il lavoro. Andiamo avanti. Dunque, Sara. Mattia, 19 ottobre 94 e Betta, 19 maggio 89. Ci saranno sviluppi, vediamo un pochettino, eventuali sviluppi fra Mattia, 19 ottobre 94 e Betta, 19 maggio 89. Allora, Mattia, stavo leggendo anche i commenti, allora Mattia e Betta. Allora, dunque, il taglio, dunque, il taglio pare indicare molteplici occasioni di ascolto, di dialogo, di sostegno reciproco, di appoggio e lo sbocciare o il crescere di intanto una grande amicizia. Vediamo però cosa dice proprio la stesa. Allora, la prima linea
molto difficile, molto impegnativa. Dunque, intanto grande ambiguità o la necessità di fingere, che comunque porta a una sorta di preoccupazioni, di un atteggiamento un po' defilato o che tende all'isolamento, no, è comunque un bravo ragazzo, vedi che compare il gran signore, ma prigione, ladro, ci sono delle circostanze che lo frenano. In ogni caso è come se fosse bloccato, a causa di alcune circostanze che agiscono alle spalle. Vedi che il ladro, non posso considerare, essendo voi non penso una coppia, perché se mi chiedi gli sviluppi, poi se non ricordo male qualcosa io mi ricordo della vostra situazione, della tua situazione, dunque so che non si tratta di un terzo incomodo. Sembra però piuttosto che il timore di questa persona è che sente di doversi nascondere, di doversi mascherare, non sente di potersi lanciare a causa proprio dell'entourage, di chi intorno potrebbe cambiare atteggiamento e procurare insomma qualche problematica. Questa però è la linea del passato. La linea del presente è già nettamente migliore, perché tutta questa circostanza così ambigua, così poco chiara, che non faceva capire bene quale fosse la reale posizione di questa persona nei tuoi confronti, comincia a modificarsi, perché amore, conversazione, riunione, donna di servizio, insomma, parla di qualcosa che cresce e che sboccia e che intanto è condita anche da una buona dose di attrazione reciproca, ma anche da dialogo. Dunque, sicuramente vi trovate sotto molti aspetti e vedi che c'è comunque un qualcosa in più. Questo è sempre un buon esito nelle relazioni sentimentali. Dunque, è probabile che vi inviterete, vi organizzerete per un incontro, c'è anche la donna di servizio, dunque molte opportunità positive, molta validità, molte cose da fare. Dunque io vedo come un crescendo da questo momento in avanti. Allora, cosa succede qui nel prossimo futuro? Vecchia signora, omaggio di preziosi allegria, dunque la possibilità che comunque ehm, chi lo sa che non ti presenta perfino a sua madre, perché qui non vedo che ci sono delle cose interessanti, c'è la visita a una donna, un qualcosa che comunque è una situazione. Vedi, l'omaggio di preziosi è una carta che si colora in base alle carte che hai intorno e qui mi sembra un periodo di serenità, pieno di buone occasioni, cose che sono veramente opportunità che daranno spensieratezza, allegria. Attenzione però, qui ci sarà un qualcosa più avanti in futuro. Dunque diciamo che lo sviluppo da adesso al prossimo periodo, che possiamo individuare, non so, l'arco del prossimo mese, mese e mezzo, 2 mesi, la cosa andrà crescendo e in chiave anche molto positiva, va bene? Perché anche la vecchia signora parla di stabilizzazioni, di traguardi, di cose interessanti, ma anche di sostegno, di consiglio, di guida e di viaggi, anche la possibilità che appunto si faccia visita a qualcuno. Per questo ti ho detto magari è possibile che ti presenti alla madre. Però guarda, disgrazia matrice, c'è un qualcosa qua. Dunque, o questa situazione che sembra veramente svilupparsi molto bene può venire interrotta da una donna del passato e portare lui a distaccarsi un pochino, a sembrare un po' più così, più per i fatti suoi, più disinteressato, oppure comunque c'è una qualche situazione che creerà
un pericolo o un distaccamento, magari sarai tu a distaccarti da lui a seguito di una discussione, di un qualcosa di poco positivo, che tra l'altro vi cade addosso senza che l'andiate a cercare, dunque c'è un qualcosa, ok, che succederà nel prossimo periodo. Dunque, denaro, stanza, giovane fanciulla, messaggero, comunque indica che seppur senza una reale pianificazione per il futuro, comunque questo rapporto può diventare concreto, solido e anche, secondo me, ci saranno anche degli incontri fisici. Dunque, io ritengo che qualcosa comunque si manifesterà concretamente, ma sempre con qualche, vedi, situazione un po' così, un po' incerta, volubile. In ogni caso, non è neanche una carta brutta, dunque può farti sentire particolarmente coinvolta in questa relazione. E guarda che comunque il messaggero porta sempre novità, generalmente notizie interessanti, inizi belli e piacevoli. Dunque, c'è qualcosa che si muoverà, Elisabetta, va bene? Dunque, con questo Mattia, secondo me, c'è qualcosa che verrà fuori, va bene? L'unica spina è un po' questa, dunque la situazione andrà, secondo me, crescendo in modo interessante, in modo piacevole, però probabilmente ci sarà un evento che metterà un po' in discussione le cose. Comunque, per quello che riguarda la tua domanda, direi che comunque c'è margine, ci sono delle cose belle che puoi andarti a vivere serenamente. Allora, andiamo a vedere un po' la prossima domanda, che è Nella. Volevo sapere se Raffaele mi chiederà un incontro. Lui 26 settembre del 70 e Nella è del 15 febbraio del 74. Va bene, vediamo un pochettino. Sibille, diteci se Raffaele inviterà Nella, se vorrà incontrarla. Grazie. Cosa succederà dunque? Cosa farà Raffaele con Nella? Il taglio non è proprio entusiasmante. Vediamo un po'. Allora, guarda, dunque, questo incontro, il corteggiamento di lui si vede già nel passato, scusami, non si vedeva la prima linea. Dunque, gran signore, allegrezza al cuore, dunque c'è questo corteggiamento che vedi anche la disponibilità di aiutare, c'è comunque una situazione interessante, o che magari qualcuno vi ha dato una mano anche, magari facendovi incontrare. Diciamo che c'è, come dire, un qualcosa che inizia già infatti a muoversi come un bel flirt, no? Lui sicuramente comunque si è mostrato veramente come una persona interessante. Ora, attenzione perché qui con nemico e belvedere, sai, proprio sono due carte di spionaggio in modi diversi, però rafforzano il significato reciproco, perché il nemico è qualcuno che comunque ci tiene sempre d'occhio, ci spia, ci controlla, cerca di ostacolarci, magari vuole deviare il corso delle nostre scelte. Il belvedere sono anche le situazioni che non sono viste in modo chiaro e che sono tenute d'occhio ma da una prospettiva alterata. Dunque c'è un qualcuno qui che comunque o teneva d'occhio voi due o teneva d'occhio te, comunque c'è qualcosa che al di là di lui ehm,
stava agendo già nel passato. E quello che posso dirti che al presente non lo vedo farsi avanti, perché vedi che il suo invito, il suo cambiamento o il suo viaggio verso di te è bloccato, è tormentato nell'idea di progettare o di pensare a questa cosa, dunque io non gliela vedo fare. Al presente lui ci pensa ma non è convinto, qualcosa lo blocca, non se la sente. Forse ha proprio lui paura di pensare al futuro o di lasciarsi andare, di coinvolgersi. Però, vedi, allegria, malinconia, speranza. Dunque, ci sono anche delle circostanze che altalenanti, cioè ci sono dei momenti dove comunque sembra più deciso e altri in cui mette in dubbio o si scoraggia. Dunque c'è una situazione un po' che resta così su un flirt, su una possibilità, magari anche di, vedi, sembra che voglia o che non abbia cioè la pensa, immagina di invitarti, vedi che c'è comunque la carta della speranza, è una carta che apre delle possibilità per il futuro, di momenti spensierati, ma è preceduto dalla malinconia, dunque si vorrebbe ma non ha quello slancio. Ladro, costanza, amore, qui le cose sono due: o qualche situazione cambierà e dunque questo porterà lui a farsi avanti, perché magari si farà avanti così alla chetichella, oppure attenzione perché potrebbe anche indicare che invece quella situazione sentimentale, cioè che questo Raffaele invece finisce con l'incontrare un'altra persona. Dunque non è che è chiarissimo, ma quello che ti posso dire è che al presente io non lo vedo invitarti, non lo vedo chiedere un incontro. Sospiri, matrice, bambino, leggerezza. Comunque qui ti lascerà attendere parecchio, lo vedo proprio i sospiri. O è lui che sospira una donna del cuore che ha amato nel passato, dunque comunque non è un qualcosa che di attivo e di positivo. Dopo poi nascerà qualcosa di più leggero, come fosse una passione, un qualcosa di... Però dovrai attendere, non è una cosa che gli vedo fare subito. E niente, questo è quanto. Allora, bene, io ringrazio tutti per la partecipazione di questa sera. Io adesso vado a fare i riequilibri energetici, i protocolli di pulizia per le persone che si sono affidate a me. Anche il Marietto ha già cominciato ormai, dunque noi ci rivediamo nella diretta di lunedì alle 21:30, sarò poi mercoledì alle 21 insieme al Marietto sul suo canale YouTube, dunque la settimana che viene avremo di nuovo degli appuntamenti, degli incontri. Le persone che non hanno potuto, non hanno fatto in tempo a ricevere una risposta possono tornare lunedì. Vi ricordo comunque che sono disponibile per consulti privati a pagamento, il prezzo di un consulto è 20 euro, la durata 45 minuti. Grazie tantissimo per la vostra presenza, il vostro sostegno, vi auguro un buon fine settimana e ci ritroviamo lunedì. Un grande abbraccio a tutti, buonanotte, a presto.